Bonjour! Un'altra cosa francese. Ma che francese? Jamaicana. Wow! E sono qua per ballarla. Ho pensato con l'amica più scema che conosco che guarda caso si chiama Giuliana e con un altro amico tra i più simpatici e un'altra amica tra le più sceme. Insomma, eccoci qua in quattro. Io e la Giulie. Allora, e lì gli altri due. Insieme, tenendoci per mano, avant deux. Avanti due. Partiamo, come la maggior parte delle danze francesi, col piedino sinistro. Oh, questa è una avant deux ballata alla scema, eh? Come piace fare ad alcune persone. Per quelle cose fatte seriamente chiedete a quelli bravi. Allora, avant deux. Uno, due, tre. Saluto. Uno, due, tre. Saluto. Uno, due, tre. Stop. A questo punto abbandono la mia compagna. Eccola lì. E mi dedico a ballare con il mio amico pazzo che ho qua davanti a me, che per fortuna è trasparente, così vedete quello che faccio, riesco, e riusciremo a ballarlo poi insieme. Loro ci guardano e si divertono loro due. E noi faremo uno, due, tre, in fuori. Uno, due, tre. Verso di loro. Uno, due, tre. Stop. Uno, due, tre. Qua. Adesso partendo col piede destro faccio un giro. Uno, due, tre. Pam. Sinistro. Uno, due, tre. Qua. Uno, due, tre. In fuori. Uno, due, tre. Prendo la Giulie e swing. Pam, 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 pam. Giro, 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 giro. Finisce. Io e lei e loro due per mano. Pam, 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 pam. Torno indietro. Sinistro, sinistro, avanti e. Torno indietro. E a questo punto, avanti, tocca a loro. E noi, pam, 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 li faremo ballare. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.